Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateTeamCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Bella vecchi drafoni per trovare qui del canale E' bella E vi ricordate la partita? FIFOFC Vi ricordate la partita vinta di ieri? Non ce l'ha contata Benissimo Scordatevela Perché non si sa per quale motivo c'è stata persa quando siamo rientrati C'è stato che ci siamo ritirati C'è quando vinci te se leva Quando perdi Perdi Però non è che Tata ha mai vinta Quindi vaffanculo Dato che Sanchez ci ha fatto un po' schifo le ultime partite Vogliamo provare un attimo con Sterling come va Solo una prova E vediamo questa partita come sarà la cava insomma Vabbè comincia bene Sì comincia bene la prestazione di Sterling Oh piala Guarda guarda che buce di culo guarda Guardalo Che gli fa? Un pezzo il tempo che dà Sterling Fallo! Mamma che culo Ma che cazzo Era mio Sanchez Lo dico io Fallo! Fallo! Sì! Regami! Un regalo! Un regalo! Un regalo! Un regalo! Hai ne che cinque! L'ho detto in tutte le lingue Oh! Perché vetti mi sono fai Vai Damires Vedete ballo che fai? Vattene che si fai veloce Guarda per me su Bella palla Grande grande No! Di varia di merda! Hai sbagliato Hai sbagliato Mi sono castrato Vai push Vai push Vai push Vado con le... Bella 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 super vecchi travo nella riscossa esce il tiro yori check yori check amore mi sto yori fa vinta da niente check yori uno dei due comunque tira tira al volo ferrandino sti cazzi porco cane sono andato in porta ma che furtino a tira al volo segnali forse però almeno era più probabile dammela fuori dammela fuori dammela fuori bella palla dammela fuori dammela fuori oh dio mi ha imparato ho visto si fa la canna oh mamma mia tutto al volo vai mamma mia tutto al volo che azione magnifica che azione magnifica che sta scivolandito sto qua sto qua sto qua di maria ah io non so io non so tra l'altro io ho fatto altro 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 oh pagarella provo un po' sta relazione per te che lo lancia bene oh ma che cazzo hai fatto no ma che cazzo hai fatto ma che cazzo hai fatto ma che cazzo hai fatto vai racconto che bui con la storia del calcio stermin mamma mia ma hai capito che la prossima gioca come va oggi come va oggi no stermin la gioca no stermin la gioca manco per cazzo la prossima fa ridere proprio andami ciurle ma c'è manzarre ma se non vedevo alla città domanda di supporto insomma margine cazzo razzarri ascolta un'altra musica un'unico su un po' calocchia davano e margine con levo l'amnanzo e stasciolano camminata no alzare il corso al centro dolar alzare solo lezione che era la legge a preso un incontro non ho mai sottotit e se ti ho raccontato tu vuoi ma poco caldo stile e' stato si vede mannaggia miseria ma che forti caputana c'è il valore mi sa la città e ti d'arte sempre così i tempi poco mamma mia ma questa prende pali probabili non è l'ora perchè perchè mamma mia con calma dove lè? mamma mia mamma mia finalmente una vittoria regalo cioè finalmente sarebbero stati due di seguito però vabbè eh niente, questa è stata bella non tacci tua e niente te c'ho pure al fantacarci noi ci mettiamo al prossimo video non ha segnato tra il processo il giocatore nessuno dei due noi ci vediamo al prossimo video e niente bella, ciao